Sotto la pioggia Non passerò la notte ad aspettarti sotto la pioggia, sotto una finestra forse socchiusa, forse sigillata, fonte di quegli spifferi febbrili che chiamiamo col nome di speranze. Ma prima che anche il lume delle tue tramonti tramutandosi il rimpianto, quando percepirai quanto pesasse l'amore di quell'ombra senza ombrello sotto la pioggia, sotto una finestra arrugginita, sarai tu a cercarmi. Ti aspetterò coperto dal tepore di questa solitudine fedele e la mia porta sarà sempre aperta.